Sui disegni medievali si vedono scarpe con le punte esageratamente lunghe o copricapi smisurati, mentre nei film ambientati nel Medioevo vediamo vestiti dai colori spenti, per non parlare della cosa che si sente dire spesso che non portavano le mutande. Questi sono tanti aspetti stravaganti o presenti nell'immaginario collettivo sul vestiario medievale, ma come si vestivano veramente nel Medioevo? Beh, in questo video lo vedremo nel dettaglio e penso sarà molto utile per chi è solo curioso di saperlo, ma anche per chi vuole rendere più storicamente accurate le ambientazioni dei suoi giochi di ruolo, di libri, film o rievocazioni. È il momento del défilé. Tutti ovviamente già sapete che il Medioevo è un periodo lunghissimo che ha tante differenze, quindi ovviamente sarebbe impossibile vedere tutti i singoli tipi di vestiti per ogni luogo d'Europa e per tutte le occasioni. Nel video quindi sceglierò degli esempi che sono rappresentativi delle varie epoche e delle varie classi sociali per darvi un quadro generale, ma allo stesso tempo anche abbastanza specifico. Le fonti per ricostruire come si vestivano i medievali sono le immagini, le statue, le tombe o i resoconti scritti come i testamenti o i registri di acquisto dei nobili e dei ricchi mercanti. Qualche abito preziosissimo di re o uomini di chiesa si è anche conservato proprio in virtù del suo valore simbolico e alcuni modelli più umili si sono trovati soprattutto in Scandinavia e in Groenlandia. Comunque tanti aspetti dell'abbigliamento medievale rimangono fino a oggi difficili da capire bene e sono anche dibattuti, quindi se avete aggiunte o considerazioni scrivetele nei commenti perché sicuramente possono arricchire quello che dico nel video. Qui vedremo abiti civili o cerimoniali ma non le armature, se vi interessano quelle gli ho dedicato un altro video apposito. Come epoca partiamo sicuramente dall'Alto Medioevo e andiamo dal 500 al 1000 circa e la consideriamo un po' come un solo blocco, non tanto perché l'abbigliamento non sarà cambiato, ma perché abbiamo meno fonti per quest'epoca. In più sicuramente è la fase fondamentale di passaggio dall'abbigliamento dell'età antica a quello che oggi consideriamo più tipicamente medievale. All'inizio del Medioevo infatti c'era ancora una distinzione tra i cosiddetti barbari, ovvero insomma i popoli germanici e i popoli dell'ex impero romano d'Occidente, in particolare le persone che vivevano sul Mediterraneo. Quindi vediamo come primo guardaroba medievale quello di un contadino che abitava in Italia nei primi secoli dopo la caduta dell'impero romano. Come primo indumento quest'uomo metteva sicuramente la camicia. Adesso non saltate sulla sedia perché ovviamente non era la camicia che intendiamo noi oggi. Nelle fonti o nei saggi potete trovarla chiamata in diversi modi, io per semplicità nel video la chiamerò sempre camicia, ma adesso spiegherò che cosa intendo. In realtà era un camicione molto squadrato, fatto di lino grezzo o di canapa per la gente comune. A differenza di quello che tanti pensano, era soprattutto un indumento intimo che quindi aveva più o meno la funzione della canottiera, usata sempre come indumento intimo in epoche più recenti. Si portava quindi sotto altri vestiti e solo se faceva molto caldo poteva essere usato come vestito da solo. Come le canottiere appunto, questa camicia era direttamente a contatto con la pelle e quindi si sporcava di più con il sudore. E quindi si poteva lavare solo quella invece dell'abito che stava sopra, risparmiando così il problema di lavare l'abito principale. Alcuni popoli e alcune persone più ricche avevano anche camicie da notte nel Medioevo, ma erano più rare. Visto che il nostro uomo è un contadino in Italia, dove ci sono periodi di grande caldo, magari poteva anche lavorare a torso nudo d'estate. E per queste occasioni esistevano fin dall'antichità dei mutandoni ricavati intrecciando dei pezzi di stoffa e quindi anche nel Medioevo potevano essere usati. Infatti smentiamo subito il primo luogo comune che i medievali non portavano per niente le mutande. No, ovviamente non portavano le mutande nella forma che intendiamo noi oggi, ma avevano diversi indumenti pensati per coprire le parti intime. Quando invece era freddo, sopra alla camicia un uomo del tempo portava una tunica lunga, che riprendeva appunto dalla tradizione degli abiti lunghi romani.
Generalmente si otteneva da un unico taglio di stoffa con un buco per il collo e delle maniche attaccate. Era di lana magari colorata e a differenza di quello che si vede in alcuni film, già in quest'epoca poteva essere abbastanza decorata, magari per chi era un po' più ricco. Nell'italiano medievale la tunica veniva chiamata anche gonnella e è un termine che per noi oggi significa tutta un'altra cosa, ma al tempo indicava la tunica sia maschile sia femminile. Il nostro contadino legava anche alla vita una cintura, magari in stoffa più robusta oppure in pelle. Alla cintura poteva assicurare quello che gli serviva come delle borse o dei piccoli attrezzi da lavoro. La scarsella, per esempio, è il borsello più famoso del Medioevo dove si tenevano le monete che veniva legata alla cintura. Magari i più poveri nei climi caldi giravano anche scalzi, ma pure questa cosa a volte viene esagerata nei film sul Medioevo. Di solito infatti nel Medioevo le persone avevano le scarpe. In quest'epoca e in Italia diamo ancora al nostro contadino dei sandali con laccio in stile romano. Ma già i tipi di calzature si stavano evolvendo. Già allora questo contadino avrebbe avuto sicuramente anche un cappello di paglia a tese larghe per proteggersi dal sole, che è un indumento che è rimasto fino a oggi. Quindi questo che vedete è come era vestito un contadino in Italia all'inizio dell'Alto Medioevo. Ma adesso cambiamo tutto e vediamo invece come era vestito uno di area barbarica e al posto di un contadino scegliamo il re più famoso dell'Alto Medioevo, ovvero Carlo Magno. Fortunatamente abbiamo una fonte di prima mano che ci descrive come si vestiva Carlo Magno, ovvero la sua biografia scritta da Eginardo. Secondo Eginardo, Carlo Magno si veste come tutti gli altri franchi, soprattutto nella vita quotidiana e non nelle occasioni formali. A contatto della pelle metteva una camicia e dei cosciali di lino, quindi anche Carlo Magno indossava come vestito intimo il camicione. E poi metteva questi cosciali che, come si capisce dal nome, erano un indumento corto che serviva per coprire le cosce. Infatti i barbari avevano sviluppato varie tipologie di indumenti per le gambe, probabilmente perché vivevano in dei climi più freddi. Inizialmente i romani disprezzavano questi indumenti e li consideravano una cosa straniera, ma poi vedremo che tutti cominceranno a usarli e più o meno sono gli antenati dei nostri pantaloni. Sopra alla camicia Carlo Magno metteva una tunica con l'orlo di seta, che probabilmente era più corta del modello in uso ai popoli mediterranei, infatti i barbari usavano delle tuniche al ginocchio. Sopra i cosciali poi metteva dei calzoni. Anche qua non dobbiamo immaginarci subito i calzoni di oggi. Probabilmente erano due coperture separate per le gambe che erano molto larghe e rozze e servivano solo per tenerle più calde. Infatti poi Eginardo stesso ci dice che Carlo Magno doveva chiudere i polpacci e i piedi con delle fasce che servivano anche per tenere su questi calzoni. Alla fine poi metteva dei calzari. Questi probabilmente erano già dei calzari in cuoio che in italiano possiamo chiamare scarpe rivoltate. Infatti erano fatte di un unico pezzo di cuoio cucito al rovescio e poi rivoltato. Veniva rivoltato per nascondere la cucitura principale tra la suola e la parte superiore della scarpa. Questo faceva sì che le scarpe durassero di più e che niente entrasse attraverso la cucitura. Questa è la tipologia di scarpa più comune del Medioevo in contesti quotidiani e civili, quindi praticamente anche tutte le scarpe che vedremo dopo saranno solo dei modelli leggermente più raffinati o leggermente diversi rispetto a questa versione. Poi ovviamente Carlo Magno aveva una cintura che possiamo immaginare decorata, a cui teneva sempre attaccata la daga. D'inverno portava delle pellicce che proteggevano il petto e sopra poteva indossare una cappa molto lunga. Alessandro Barbero ha spiegato che una cappa così lunga era già fuori moda al suo tempo, ma il re trovò il modo per farla ritornare in auge con una considerazione profondamente filosofica. Altrimenti, quando uno si apparta fuori in campagna per un bisogno, c'è da gelarsi i piedi se la cappa è troppo corta. E su questo pretesto intervenne per vietare che i mantelli in vendita nel suo regno fossero troppo corti. Sicuramente poi Carlo Magno fermava questo mantello con una spilla preziosa, infatti le spille per i mantelli erano tra gli elementi più pregiati dell'oreficeria dei popoli nordici a quel tempo.
Infatti gli accessori in metallo erano l'indicatore più chiaro delle persone di alto rango e venivano associati al portare in mostra le armi. Per tutto l'Alto Medioevo, infatti, il possesso di un'arma in metallo, che di solito era un coltello multiuso chiamato scramasax e che veniva portato in bella mostra alla cintura, era il segno distintivo fondamentale di un uomo libero. Infatti, come abbiamo visto, Carlo Magno portava sempre la sua daga e poteva usarla anche per tagliare il cibo, per altre cose della vita quotidiana, non solo come arma da offesa. Anche Carlo Magno, come abbiamo visto, pur essendo un re, in quest'epoca non aveva dei vestiti eccezionalmente raffinati, ma che erano primariamente funzionali. Solo quando andò a Roma accettò di indossare degli abiti di moda romana e si capisce dalla sua biografia che non apprezzava molto le vesti cerimoniali di nessun tipo. All'opposto vediamo invece come si vestiva un imperatore bizantino in un contesto ufficiale per capire quanto fossero ancora grandi le differenze tra i due mondi. Qui possiamo prendere Giustiniano, che viene raffigurato anche su dei famosi mosaici di Ravenna. Lui vive sì diversi secoli prima di Carlo Magno, ma può darci l'idea della differenza nel vestire tra barbari e eredi dell'impero romano. Probabilmente Giustiniano porta sempre la camicia e ha delle calze sotto a una tunica bianca di stoffa pregiata. Poi porta una cintura appariscente e decorata. Lui porta anche un lungo manto color porpora che appunto si rifà alla tradizione antica e ha anche delle scarpe che sono dei sandali preziosi. Qualcuno oggi considera i sandali con le calze orribili, ma all'epoca li portava un imperatore. Poi ha una spilla molto appariscente per tenere il manto, infatti alla corte bizantina gli uomini portavano gioielli e collane in abbondanza. Per l'Alto Medioevo vediamo anche i vestiti di una donna, in questo caso possiamo considerarli un po' in generale perché le differenze locali erano di meno. Diversamente da quello che tanti pensano oggi, per gran parte del Medioevo i vestiti delle donne erano abbastanza simili a quelli degli uomini. Anche la donna aveva una camicia come indumento intimo, nel suo caso molto lunga. Sopra portava anche lei una tunica sempre lunga fino ai piedi. E visto che i vestiti delle donne erano sempre lunghi, probabilmente la maggior parte a quest'epoca non aveva calze o coperture per le gambe. Le scarpe erano le stesse degli uomini e anche i mantelli erano simili, anche se di solito le donne li fissavano con spille meno appariscenti degli uomini. Anche le donne avevano una cintura per legarci per esempio una borsa, meglio se veniva poi nascosta sotto la tunica. La differenza più evidente tra uomini e donne è che con il diffondersi del cristianesimo e soprattutto nei paesi nordici le donne sposate iniziarono a coprirsi i capelli in pubblico. All'inizio usavano dei veli che erano praticamente grandi fazzolettoni e che in alcuni luoghi sono rimasti comuni anche quelli fino a oggi. Questi poi venivano tenuti da una cordina o da un'altra striscia di tessuto. Prima di passare al Basso Medioevo, su cui abbiamo più fonti, possiamo parlare rapidamente anche dei vestiti degli uomini di chiesa. Non c'è da dire granché perché quelli si sono conservati simili fino a oggi dal Medioevo e anzi di solito ci danno proprio l'idea di un vestito medievale. A quell'epoca appunto gli uomini di chiesa non risultavano vestiti molto diversamente rispetto alle altre persone. Durante le celebrazioni e i momenti ufficiali però gli alti ranghi della chiesa indossavano dei paramenti molto ricchi ispirati a quelli delle cariche romane della tarda antichità. Eppure questi paramenti sono rimasti molto simili fino a oggi. Nel tempo però le alte cariche della chiesa si ispirarono ai paramenti anche per gli altri vestiti da indossare al di fuori delle celebrazioni, insieme agli abiti indossati da chi deteneva il potere secolare. Questo finì per trasmettere l'idea di una chiesa ricca e potente che i medievali stessi e anche all'interno della chiesa stessa criticavano duramente. E arriviamo all'inizio del Basso Medioevo vedendo l'XI e il XII secolo. In quest'epoca ormai il vestiario era più standardizzato in tutta Europa e non si sentivano più molto le antiche differenze tra barbari e romani. Come esempio vediamo come si vestiva un uomo nobile nella sua vita di tutti i giorni. La camicia rimaneva come indumento base da mettersi a contatto con la pelle, così come ormai si erano diffuse dovunque le brache.
Anche queste erano un vestito intimo, una specie di pantaloni sottili al ginocchio che erano in lino e facevano anche la funzione di mutande. Quindi anche qui vediamo che in realtà i medievali avevano delle loro mutande. E se questo video vi sta piacendo e non volete che finisca in mutande nel dimenticatoio di YouTube, lasciate un commento, usate la nuova funzione Hype se l'avete disponibile per far girare l'algoritmo. Se mi scrivete anche quello che vi interessa, potete aiutarmi a portare argomenti e contenuti sempre migliori. Tornando al guardaroba del nostro uomo, nel 1100 ormai c'erano anche delle calze che arrivavano al ginocchio, alla coscia e dentro a cui si infilavano proprio le brache. Queste calze erano ormai abbastanza strette e precise e andavano a sostituire i calzoni e le fasce che erano piuttosto scomodi e grezzi, quelli che indossava ancora Carlo Magno. Le brache spesso venivano tenute da una corda come cintura e le calze venivano legate a questa corda con dei laccetti per essere tenute su. I modelli più popolari di calze erano quelli a righe e i medievali apprezzeranno per tanto tempo calze vistose. Sopra tutto questo andava sempre una bella tunica lunga, eppure le scarpe erano le stesse in cuoio dei secoli precedenti. Oltre a questo, la grande novità che indossava un uomo dell'undicesimo e del XII secolo era una grande varietà di sopravvesti. La più famosa è il bliot, che era un abito sempre lungo con delle maniche larghissime che penso ancora oggi tutti associate direttamente al vestiario medievale, anche se magari non sapevate il nome specifico. Un altro vestito da portare sempre sopra la tunica era il surcotto, che era un abito con maniche più corte oppure senza maniche. Essendo ricco, il nostro uomo aveva probabilmente anche un mantello con pelliccia di scoiattolo e all'epoca erano molto diffusi anche altri soprabiti come la schiavina, che è un mantello in stoffa grossolana usato dai pellegrini. E la parola pellegrini forse vi è fatto venire in mente che la diffusione di questi soprabiti è dovuta proprio agli eventi storici di quest'epoca e in particolare alle famose crociate. Il surcotto, per esempio, nasce come quel vestito che vedete sopra alle armature dei crociati anche nelle rappresentazioni attuali. Infatti il suo nome significa letteralmente sopra alla cotta, cioè sopra all'armatura. Per noi può sembrare una cosa strana mettere un vestito sopra un'armatura, ma per i medievali era molto più comune che portare la sola armatura. Infatti questo vestito proteggeva l'armatura dall'arrugginirsi con la pioggia, oppure diminuiva il sole che batteva sul metallo, o ancora rendeva pure più riconoscibili sul campo di battaglia. Per quasi tutto il Medioevo le armature si indossavano con sopra vestiti e ornamenti colorati e non da sole. Un discorso simile vale anche per gli altri soprabiti che ho nominato, infatti nascevano per i viaggi e per i pellegrinaggi, e la crociata era una forma di pellegrinaggio nella concezione medievale. Per l'abbigliamento di una donna di quest'epoca vediamo il guardaroba di Matilde di Canossa, una persona di cui ci rimangono alcune rappresentazioni. Era tra le donne più potenti dell'Italia e dell'intera Europa dell'undicesimo secolo, quindi stiamo vedendo il guardaroba di una donna sul livello di una regina. Svegliandosi la mattina, Matilde di Canossa indossava probabilmente sempre la lunga camicia da donna e ormai anche le donne avevano delle calze, anche se erano più corte di quelle degli uomini perché non dovevano coprire tanta parte della gamba. Arrivavano al ginocchio e venivano legate alla gamba con cordicelle o nastri. Sopra Matilde indossa un vestito abbastanza spesso che è a metà tra una tunica e un bliot, con delle maniche abbastanza ampie. Sull'orlo delle maniche il suo vestito è molto più decorato di quello di una donna più povera. Le scarpe sono il solito modello, sicuramente anche queste in una versione molto pregiata, e lei, come le donne del tempo, si copre i capelli con un velo tenuto da una coroncina circolare. In dei ritratti di epoche successivi viene rappresentata con il soggolo, che è quel velo di lino che avvolge tutta la testa della donna lasciando scoperto solo il viso e che oggi a volte portano le suore. Ma in realtà non tutte le donne lo portavano e era usato solo in alcune zone d'Europa. Oltre a tutto questo, Matilde aveva sicuramente un mantello pesante sempre decoratissimo. Il mantello era tenuto con una spilla e aveva un cappuccio con una punta conica.
Beh, insomma, un bel po' di strati di vestiti, si vede bene che era una abituata a viaggiare al freddo tra rigidi castelli di montagna. Il tipico re medievale che abbiamo in mente da tanti film è proprio quello di quest'epoca. Infatti in tutta Europa al vestiario spartano di Carlo Magno che abbiamo visto prima i re avevano preferito lo stile bizantino. Quindi portavano lunghissime vesti trapuntate d'oro e di gioielli. Il 1200 è il secolo del grande successo del colore blu, una cosa di cui magari avete già sentito parlare. Ci sono addirittura articoli e video che dicono che nell'antichità la gente non conosceva il colore blu, ma è sostanzialmente una cosa un po' gonfiata, detta così. Gli antichi conoscevano il modo per creare pigmenti blu di origine vegetale come il famoso indaco, solo che spesso questi coloranti erano esotici e costosi. Soprattutto non sempre erano apprezzatissimi dai romani, mentre erano più usati dai cosiddetti barbari. Invece circa dal 1200 diventò più facile ottenere il blu grazie alla diffusione di una pianta chiamata guado e soprattutto diventò più facile anche in zone dove prima non lo era, come in Italia. Quindi il blu diventò molto di moda per i vestiti. Certo, i ricchi potevano permettersi di avere un blu molto intenso. Infatti è in quest'epoca che si comincia a rappresentare la Madonna vestita di blu e in cui i re di Francia scelgono ufficialmente il blu come colore araldico, dandogli un prestigio speciale. Visto che stiamo parlando di colori, una cosa che bisogna anche dire che è nettamente sbagliata in quasi tutte le rappresentazioni contemporanee del Medioevo è che il Medioevo è un'epoca di grande apprezzamento per i colori. Nei film spesso si vedono tante persone vestite con colori spenti, a volte prevalgono i grigi e i neri, ma nella realtà non era per niente così. Chiunque nel Medioevo voleva avere vestiti colorati, arazzi colorati, insomma tutto quello che era fatto di stoffa era meglio se era sgargiante. Questo ha molto senso perché era un'epoca con pochi mezzi di comunicazione in cui molti non sapevano nemmeno leggere e quindi il modo migliore per far vedere qualcosa subito era con colori sgargianti, un po' come facciamo noi con i nostri segnali stradali. Poi sì, ci saranno stati poverissimi che andavano con vestiti proprio scoloriti, ma non era l'immagine prevalente. Infatti per il 1200 vedremo il guardaroba di personaggi di estrazione sociale più bassa, ovvero 2 servitori, e vedremo che non sono così pessimi. Il servitore maschio del 1200 infatti in sostanza è vestito come il nobile del secolo prima. Magari ha delle calze con già dentro le suole che evitavano di indossare anche le scarpe, oppure potrebbe avere delle scarpe più robuste come degli stivali da cavallo per dei lavori all'aperto. E potrebbe avere la cuffia, che era un copricapo diventato di moda e che sicuramente avete visto in qualche disegno medievale. In sostanza il fatto che sia vestito come il nobile del secolo prima ci fa vedere anche un altro falso mito sul Medioevo, ovvero che i signori fossero vestiti benissimo e tutti gli altri male. I signori sì, potevano permettersi tessuti molto più pregiati, magari avevano molti più capi di vestiario, ma spesso erano loro stessi a fornire la livrea ai servitori, che faceva parte del pagamento. E a volte davano ai servi dei loro vecchi vestiti, quindi si potevano vedere dei servi con i vestiti dei nobili. I servi non erano ricchi, magari avevano solo un abito buono, ma potevano permettersi comunque diversi sfizi, e in realtà anche i contadini più benestanti avevano vestiti colorati e addirittura qualche gioiello d'argento o di bronzo. Tra l'altro spesso i contadini facevano i loro indumenti in casa e quindi se erano bravi potevano provare a imitare la moda dei signori, almeno nelle forme. Tanto che in Italia, proprio nel 1200, compaiono in vari posti le leggi suntuarie. Queste erano delle leggi che volevano limitare lo sfarzo dei nobili, ma soprattutto volevano impedire a altri ceti sociali di imitare i vestiti dei nobili. Infatti ormai capitava che non si riuscisse più a distinguere la classe sociale solo dal vestito. Queste leggi possono rientrare nel famoso mito nero del Medioevo come epoca buia, ma nella realtà probabilmente non le rispettava quasi nessuno.
Infatti venivano promulgate tipo raccomandazioni in maniera regolare e tanti per il corso del Medioevo parlavano contro lo sfarzo dei vestiti, ma sia le leggi sia le critiche finivano spesso nel vuoto. In alcuni casi si trovò la soluzione di mettersi sempre più regolarmente degli abiti specifici se si ricopriva un certo ruolo. Per esempio si poteva usare un tabarro con le insegne nobiliari durante le investiture, oppure delle persone di un certo rilievo come gli accademici, i giudici o i magistrati dei comuni potevano indossare vestiti importanti come il robone e il lucco. Di solito sono delle sopravvesti imponenti e pregiate ispirate agli abiti degli ecclesiastici e dei sovrani del tempo. E ancora oggi rimane una piccola traccia di questa usanza di distinguersi per la propria professione in alcuni abiti accademici durante le cerimonie ufficiali oppure nelle toghe forensi degli avvocati, dei giudici e dei magistrati. Passando alla serva donna del 1200, anche lei sarebbe stata sostanzialmente abbastanza ben vestita. In quest'epoca i soggoli e i veli del XII secolo passarono di moda e li portavano ormai solo le donne anziane. Per coprire i capelli diventarono di moda dei cappelli a tamburo che erano fatti in stoffa rigida o addirittura in vimini rivestito e che venivano legati con una fascia chiamata barbetta sotto al mento. Il 1300 è un'epoca di cambiamenti sociali, di commerci e di sperimentazioni e infatti è anche il secolo in cui cambia di più il modo di vestirsi dei medievali. Per questo secolo vediamo il guardaroba di un uomo giovane francese che magari ha partecipato alla guerra dei 100 anni. Sicuramente come vestito di base porta ancora la camicia, ma poi arriva una novità che la gente del tempo trovava sorprendente, se non direttamente scandalosa. C'è un cronista che è un monaco benedettino francese chiamato Guglielmo di Nangis. Lui racconta proprio il diffondersi di questa moda e lo fa in una cronaca seria in cui parla di storia. Intorno a quell'anno, scrive lui, e sta parlando del 1350, gli uomini, in particolare i nobili e i loro scudieri, presero a indossare tuniche così corte e attillate da rivelare ciò che la modestia ci impone di nascondere. Questa fu una cosa davvero sorprendente per il popolo. In sostanza, questo cronista ci sta raccontando che le lunghe vesti di prima vennero sostituite dal farsetto, dalla cotta ardita, che sono delle giacche abbottonate che arrivano fino alla vita. I bottoni del tempo erano prevalentemente di stoffa o rivestiti di stoffa e molto raramente erano fatti in materiali più rigidi come li immaginiamo oggi. Comunque il problema di questi vestiti dal suo punto di vista è che lasciano più in bella mostra la parte del corpo che potete bene immaginare. Insieme al farsetto il nostro giovane del 300 si metteva anche delle calze che alla fine del secolo ormai erano diventate molto aderenti e si potevano attaccare a delle brache cortissime. I medievali apprezzavano calze di 2 colori diversi, uno su ogni gamba o anche con tantissimi colori insieme, una cosa ridicolissima penso per l'estetica contemporanea. In realtà questa dei vestiti corti non era una moda trasgressiva ma nasceva dalle abitudini militari, infatti in battaglia le tuniche ampie e drappeggiate risultavano piuttosto scomode e si preferiva utilizzare degli abiti che aderissero al corpo. Visto che chi faceva la guerra erano i nobili e i re e erano gli stessi che dettavano la moda del tempo, l'hanno diffusa anche nel resto della popolazione. Nessuno si è opposto veramente più di tanto e anzi tutti hanno iniziato a imitarla come un grande segno di status e di stile. Anche se gli uomini più anziani o quelli che volevano mantenere un tono solenne e dignitoso continueranno a indossare tuniche lunghe ancora per molto tempo, anche oltre la fine del Medioevo. Ma mentre fino a questo momento uomini e donne avevano portato sempre dei vestiti per certi versi simili, dal 1300 in poi i vestiti maschili si erano differenziati molto di più da quelli femminili. Sempre nel 1300 si diffondono anche delle scarpe dal taglio discutibile per noi oggi che sono chiamate poulain. Il nome è un riferimento alla Polonia, infatti si pensa che vennero diffuse a partire dalla corte di Cracovia.
Sono delle scarpe con una punta lunghissima e anzi più lunga era la punta più era importante chi le portava. Sicuramente il nostro giovane francese del 300 le avrebbe considerate imperdibili nel suo guardaroba, visto che pure queste venivano criticate dalla Chiesa e dai bigotti. Sono tipo delle pantofole in cuoio e la punta doveva essere imbottita per mantenere la forma. Spesso essendo sottili non erano neanche impermeabili, quindi bisognava coprirle quando si stava all'aperto con dei copriscarpe. Oltre al fatto che sono ridicole, sono un indumento storico interessante perché è il primo in questo video che vediamo dove la praticità viene nettamente sacrificata in favore della moda, una cosa che ci fa capire che anche la sensibilità rispetto al vestire stava cambiando nel 1300. Il nostro giovane francese comunque avrebbe avuto anche degli abiti un po' più lunghi per coprirsi quando era freddo e quando stava all'aperto. Infatti nel 1300 si usava un soprabito chiamato pellanda che era nato proprio in Francia e poteva anche essere lungo fino ai piedi. La sua pellanda era di seta, era ampia, di un colore sgargiante e aveva maniche larghe. Passando a una donna vediamo una coetanea sempre francese dell'uomo che abbiamo visto finora. Per le donne viene nominata nel 1300 anche una fascia per il seno che può essere un antenato del reggiseno. In realtà queste fasce esistevano già tra i romani e non si sa bene quanto fossero diffuse o utilizzate. Comunque alla faccia del pudore nel 1300 anche i vestiti femminili ripresero dal modello maschile diventando più aderenti per rivelare le linee del corpo. La veste femminile ormai era attillata sul punto vita e aveva dei lunghi strascichi, pure questi ormai in barba alla funzionalità del vestito. Infatti lo strascico era una dimostrazione evidente che la nostra ragazza sicuramente non andava a lavorare la terra. Il vestito poteva avere anche dei bottoni o dei lacci sul dietro per essere indossato più comodamente o per essere più aderente, ma questo richiedeva che qualcuno lo allacciasse dietro la schiena, per esempio una serva. E anche questo quindi era un dettaglio per ricchi perché non tutte le donne avevano chi le aiutava a mettersi il vestito. Il taglio preciso del vestito in quest'epoca poteva dimostrare ancora di più la ricchezza di chi lo portava, oltre al tessuto. Infatti solo i ricchi potevano permettersi di sprecare della stoffa per avere un vestito perfetto per il proprio corpo e perfettamente aderente. Ancora peggio per i moralisti del 300, su questi vestiti compaiono anche delle scollature che in alcuni modelli sono a V e arrivano a far vedere la camicia di sotto, che ricordiamoci è un indumento intimo. Infatti ci pensa subito Dante Alighieri a criticare questa moda. Nel canto 23esimo del Purgatorio allude proprio a questi vestiti scollati quando fa dire questa cosa al suo amico Forese Donati. Forese dice che le sfacciate donne fiorentine l'andar mostrando con le poppe e il petto. Per la felicità di Dante anche le donne si coprivano con la pellanda ma allacciavano la cintura non più in vita, bensì proprio sotto al seno. Anche i capelli nel 300 ormai erano meno coperti di una volta. In Italia in realtà spesso erano solo raccolti o legati con nastri, ma la nostra donna francese probabilmente avrebbe usato una crespinetta. Queste sono delle retine dorate, per capirci più o meno sono quelle che vedete a schermo portate da Sophie Marceau in Braveheart o anche da Natalie Portman in Star Wars. Dopo il 1300, che è stato un secolo un po' di libertinaggio, il 1400 si basa soprattutto sul gusto diffuso da alcune corti organizzate che vogliono dettare le regole dell'arte, della moda e del buon gusto. I francesi, che avevano un po' dettato le tendenze del 1300, erano troppo impegnati nella guerra dei 100 anni e quindi prese il loro posto la Borgogna, che all'epoca era un ducato praticamente indipendente e molto potente. L'icona di stile del 1400 era proprio il duca di Borgogna, Filippo III, di cui adesso vediamo il guardaroba e possiamo conoscerlo anche bene grazie a tanti ritratti che abbiamo di lui. Filippo III portava sempre la solita camicia e poi delle calze attillate nere. Non portava più nessuna tunica, ma direttamente una pellanda che arrivava al ginocchio.
Questa aveva le maniche strette, era orlata di pelliccia e era fatta di un materiale pregiatissimo come il velluto nero. Il velluto era comparso alla fine del 1200, ma era ancora una lavorazione pregiatissima destinata ai ricchi. Questa sua pellanda aveva anche delle spalline molto imbottite che davano al busto una forma a V. Nel suo guardaroba Filippo III aveva delle poulaine, ma queste non avevano una punta eccessivamente lunga. Si vede che aveva un certo buon gusto, infatti molti altri al suo tempo esageravano e si facevano fare delle punte anche fino a mezzo metro di lunghezza. Filippo poi aveva anche una cintura strettissima per la vita, una collana d'oro e un cappello sempre nero che oggi può sembrarci simile a un turbante. Questo cappello si chiama chaperon, ma in origine era il semplice cappuccio con la punta lunga che tutti avrete visto e che era usato soprattutto dalle classi più basse. Ma quella che portava Filippo era una sua rielaborazione della forma e del modo di portarlo che poi venne imitata in tutta Europa. Nel suo guardaroba Filippo aveva anche un mantello sempre nero molto semplice, ma sicuramente poi aveva anche un'ampia scelta di vestiti diversi. Fate caso facilmente che Filippo di Borgogna è il primo personaggio che vediamo tutto vestito di nero e infatti è uno dei motivi per cui le sue scelte nel vestire sono famose fino ai giorni nostri. Infatti alla sua corte il nero diventò sinonimo di eleganza, come lo è ancora oggi. Lui diede pure ai suoi servitori delle livree nere e questo stile ispirò tutti i ricchi del tempo. In parte lanciò anche un modo di vestire maschile con abiti attillati, più elegante e minimalista nel nostro senso moderno. Il suo cappello stravagante venne dimenticato presto, ma anche in questo senso lasciò un segno perché dal 1400 in poi il cappello e il copricapo diventeranno un elemento praticamente obbligatorio del vestiario maschile e questa cosa è cambiata solo pochi decenni fa. In alcuni casi lo era stato già, ma non in tutte le zone e per tutte le situazioni. Ma per avere un quadro più ampio sul 1400 possiamo anche vedere l'opposto del duca di Borgogna, ovvero un povero mendicante fiorentino. Anche il mendicante comunque ha una tunica corta con la cintura, ha le scarpe, non appuntite e ha pure un copricapo lungo. Sicuramente sono dei vestiti molto più umili di quelli del duca, anche se pure il mendicante non è lontanissimo dalla moda del tempo. Si trovano anche delle miniature che ci fanno vedere dei contadini che lavorano in farzetto e calzamaglia, quindi pure alcuni contadini erano vestiti alla moda a quel tempo, una cosa molto più simile a quello che potrebbe succedere al giorno d'oggi, ma non a quello che ci immaginiamo per il Medioevo. Vediamo proprio una contadina donna del 1400 dell'Italia centro-settentrionale. Aveva sempre una camicia lunga, ma ormai anche la sua era scollata e sopra portava un vestito blu con delle maniche corte tenuto da una cintura di corda. Pure il vestito della contadina ormai è abbastanza attillato per la parte del busto e ha una scollatura rotonda. Abbiamo proprio dei disegni del tempo che raffigurano i vestiti delle contadine blu acceso, quindi o è una licenza del disegnatore o più probabilmente anche i contadini avevano ormai dei vestiti così colorati. Alla fine porta un velo bianco semplice in testa e lavora senza scarpe, ma presumibilmente ne ha almeno un paio. Per finire vediamo il guardaroba di una donna più ricca, ovvero quello di una donna della classe mercantile di area fiamminga, di cui abbiamo tanti ritratti. Questa donna ha una camicia pregiata e semitrasparente con la scollatura a V e poi sopra ha un vestito nero molto preciso. In quest'epoca erano anche ricercati tessuti damascati che hanno una tessitura molto elaborata per far risaltare delle decorazioni. La donna poi ha anche una cintura sgargiante da portare sotto al seno. Ormai potrebbe portare delle scarpe a punta allungata simili alle poulaine maschili. Anche come copricapo porta un cappello lungo che ha anche un velo. C'erano dei modelli ancora più assurdi che erano lunghissimi e a forma conica. Si chiamano N e erano di moda nel 1400 nonostante sfidassero evidentemente la legge di gravità. Avrete fatto caso che assomigliano anche al tipico cappello da fata e infatti dal 1800 in poi tanti disegnatori hanno messo questo cappello in testa alle fate delle fiabe per evocare un'atmosfera medievale.
anche se è un cappello che rimase utilizzato per una piccolissima parte del Medioevo proprio perché non doveva essere molto comodo. Concludo proprio con qualche altra curiosità sui vestiti medievali che non abbiamo trovato nei vari guardaroba ma che merita di essere conosciuta. Le calzamaglie da uomo diventarono ancora più scandalose, infatti ci si aggiunse la brachetta, che era un'apertura per fare più comodamente i propri bisogni. Nel tempo sfoggiare una brachetta imbottita e decorata diventò un segno di orgoglio maschile, come si vede nei ritratti del re Enrico VIII, quindi forse aveva ragione quel cronista medievale che questa moda dei vestiti corti e delle calzamaglie avrebbe portato rapidamente al cattivo gusto. Le poulaine lunghissime invece furono mandate in pensione dal re Carlo VII di Francia che le proibì alla sua corte. Una leggenda popolare diceva che in realtà era invidioso perché aveva 6 dita dei piedi e non poteva portarle lui. Ma un re sicuramente poteva farsi fare delle scarpe lunghe anche se aveva 6 dita, quindi più probabilmente le considerava solo scomode e esagerate, come farebbe chiunque abbia un po' di buonsenso. Le poulaine vennero sostituite da scarpe a becco d'anatra o stivali con risvolto molto più pratici. Magari qualcuno si è anche chiesto che sono quelle decorazioni che si vedono sulle spalline gonfie di alcuni personaggi medievali e che per esempio trovate sulle spalline di Biancaneve della Disney. Questa era una vera tecnica medievale chiamata taglio e sbuffo. Era una tecnica decorativa che prevedeva proprio di fare dei piccoli tagli sul tessuto esterno di un indumento per rivelare la parte interna o la fodera. Questa fodera poteva essere bianca o avere anche dei colori vivaci e creare un contrasto tra l'interno e l'esterno. La tecnica era apprezzata da Beatrice d'Este, che era un po' l'icona femminile della moda della fine del 1400. Lei portava degli abiti ricercatissimi che attiravano l'attenzione e viene considerata dai suoi contemporanei come inventrice di nuovi vestiti. Contemporaneamente comunque era anche una cavallerizza e capace di maneggiare le armi, infatti sarà molto coinvolta nello scoppio delle guerre d'Italia. Ma questa è un'altra storia che ho raccontato proprio nel video che trovate qui in fondo. Grazie per la visione e a presto!